Una battuta sul primo maggio, primo maggio su coraggio, no ragazzi non lo so, non lo so, una battuta da ridere, una battuta sul primo maggio, non si possono fare le battute sul primo maggio, non ne viene una battuta sul primo maggio, comunque primo maggio su coraggio funziona sempre, evviva Umberto Tozzi, ciao!